Ciao a tutti amici, oggi ci troviamo a analizzare e recensire la Moulinex MasterChef Grande, che è questa in primo piano. A fianco ho messo appositamente la MasterChef Gourmet Plus, impastatrice che mi sono goduto in questi mesi e funziona benissimo. In realtà, se durante impaste particolarmente dure la 1000 tende un attimino a rallentare, in alcuni momenti addirittura mi è capitato di fermarsi, la 1500 è molto più grande, molto più robusta, è inutile spendere parole in più perché il motore da 1500 watt sicuramente costa di più ma ha un altro tipo di potenza. Le regolazioni sono da 1 a 6, poi c'è una velocità massima e invece esiste anche una modalità, scusate, pulse, girando ulteriormente la manopola verso la sinistra. Cosa vuol dire? Molto pratico lo sgancio, anche per la precedente che avevo comunque era molto semplice. In questo caso ho inserito accessori per impastare, ma sono presenti i soliti due accessori, più grandi dell'altra versione e volendo anche meglio rifiniti. L'incastro è sempre molto semplice, sono presenti altre due vane dove mettere ulteriori accessori, la nostra, adesso vi faccio vedere, in questo caso è molto semplice anche lo sgancio, basta svitare in senso orario e inserire l'accessorio che più ci garba o che necessitiamo insomma in cucina. Di seguito poi vi farò vedere uno dei miei esperimenti in cucina coadiuvato da mia moglie. Più o meno queste sono le caratteristiche. Rimando comunque, per chiudere ovviamente va girata la levetta e poi spinto il motore, la testa verso il basso. La pentola è molto capiente e dicevo che vi rimando alla mia prova pratica dove potrete vedere come un esempio di funzionamento di questa macchina. E per il resto, come sempre, alla mia recensione scritta dove cercherò di dettagliare il meglio possibile la mia esperienza con questa MasterChef Grande. Vi rimando insomma alla prova tra poco. Ed eccoci qua alla prova della nostra Moulinex MasterChef Grande come promesso. In questo caso stiamo utilizzando l'accessorio frusta per lavorare la pasta madre e rinnovarla. Vi vogliamo far vedere, insieme in collaborazione con mia moglie che è in cucina, come, adesso chiudiamo un attimino il vano, come all'utilizzare anzi una velocità anche elevata l'apparecchio non si sposta assolutamente sul banco, al contrario del precedente che si muoveva e alcune volte bisognava prestare attenzione perché tendeva a fuoriuscire dal banco. Altra cosa, noterete anche la silenziosità, nonostante sia più potente la mia impressione è che sia più silenziosa della precedente. Ora possiamo azionarla. Sentite come riesce a rimanere già a velocità 3 molto contenuto come rumore. E quindi sta facendo il suo lavoro. Al lavoro terminato si può riaprire il vano ovviamente e all'interno, giusto per dare un'occhiata, il risultato, rimettiamo un attimino a fuoco il discorso, è di un impasto piuttosto ben amalgamato e solido. Questo è il risultato. Detto questo, rimando alla mia recensione scritta come detto in precedenza per tutte le caratteristiche e le particolarità che ho notato relativamente a questa impastatrice. Faccio continuare mia moglie e vi saluto. Alla prossima recensione, ciao!
Allora, adesso ve la descrivo. Dunque, il corpo è in metallo presso fuso e si sente, pesa 10 kg. Il cestello è in acciaio lucidato. Gli accessori che arrivano con la planetaria sono anche essi in metallo presso fuso. In questa posizione ci sono gli attacchi per i vari accessori. Allora, una e poi ce ne sono altri due qua. Bene, allora questa è la leva che serve per aprire o chiudere la testa, perciò si fa così, vedete, si alza, l'alzate ulteriormente e poi si deve azionare ancora per abbassarla. Poi il cestello è bello grande e sono 6,5 litri. Ho visto sulle istruzioni si possono impastare 2,5 kg di impasto e non è poco. Io faccio ad esempio 1 chilo di farina, 650 grammi o 750 grammi di acqua, è già un impasto da 1,750 kg, l'ha impastato benissimo. Allora, prima di mettere l'accessorio per impastare o frullare quello che volete, insomma quello che vi necessita, mettete i paraspruzzi, poi mettete l'accessorio che dovete usare,
fatto, è già su, e poi il contenitore. Bene, a posto. Per abbassare ovviamente tirate su la levetta con una mano e con l'altra abbassate la testa dell'intastatrice. Aumento la velocità. Aumento ancora. Sto usando la foglia perché l'impasto è idratato, altrimenti bisogna usare il gancio. Questo è l'impasto che pesa 1,750 kg, prato farina. Dopo velocità massima. Vedete come lavora bene? Vidéo du Moulinex robot pâtissier. Alors il y a plusieurs vitesses. Minimum. Le 1. 2. 3. Et 4. Voilà. Et il tourne aussi de l'autre sens. Voilà. Ensuite, pour l'ouvrir, on ouvre comme ceci. Voilà. Pour retirer le fouet, on appuie sur cette partie-là. Et on tire sur le fouet. Pour retirer le bol, c'est simple. Hop, on a juste à tourner et soulever. Hop. Voilà. Ensuite, toutes ces parties-là se détache. Ça, c'est pareil. Alors, on a plusieurs accessoires avec. Donc, il y a le fouet. Il y a le pétrin et le malaxeur. Ensuite, vous pouvez réaliser jusqu'à 60 cupcakes ou 10 crosses pâte à pizza grâce à un bol d'une capacité totale de 6,7 litres et un puissant moteur. Hop. Mouvement planétaire de la tête pour un mixage homogène. Voilà. Et 4 sorties moteur pour un large choix d'accessoires compatibles en option. C'est un robot de très très bonne qualité et très très joli. Et facile à manipuler. Voilà, produit à conseiller.